Amico Liri Quando alle prime luci dell'alba, i palazzi si specchiano nelle tue acque e aprono i loro occhi assonnati. Quando lentamente si sveglia la città e la vita riprende il suo corso allo stesso modo e alla stessa ora dei giorni e degli anni passati. Liri, tu, amico Liri, continui il tuo tragitto e sorridendo al sole con fare sorgnone, porti via con te tutti i segreti della notte buia e misteriosa. Secoli di storia sono immersi nelle tue verdi e gelide acque. Hai conosciuto le guerre, hai raccolto il sangue di soldati e civili, hai visto i tuoi ponti crollare, hai guardato la follia degli uomini e sempre hai proseguito il tuo cammino. Hai ascoltato storie d'amore disperate e sussurri di innamorati felici, hai confortato anime angosciate che meditavano seduti sulle tue sponde e tu, silenzioso e riservato, ogni confidenza hai trascinato con te, lontano nel tempo, lontano nello spazio, fino a disperderle nel mare. E quando all'improvviso gonfi le tue acque e con la tua forza trascini con te alberi come fuscelli, animali come foglie, mille oggetti come piume, ecco la gente correre accanto a te, a guardarti sgomenta e preoccupata. Ognuno in cuor suo prega che si calmi la tua rabbia per poterti sorridere di nuovo e tornare a raccontarti le pene del cuore e i sogni dell'anima. Sicuri che tu, amico Liri, non tradirai mai.